1135 sanzioni a pubblici esercizi del centro storico veneziano, 105 provvedimenti di chiusura, 835 sanzioni secondo quanto disposto dal regolamento su plateatici, occupazione e difformità. Sono i numeri della polizia locale in merito ai controlli effettuati nel 2023 sul rispetto delle regole per i plateatici. La situazione 2023 ha portato a una chiusura delle attività per appunto l'esagerazione dei plateatici di 3 giorni, una sospensione delle attività per 3 giorni di ben 100 attività nel centro storico e isole. Non solo. Per la prima volta abbiamo inviato un ritiro del plateatico, sono 6 attività, il ritiro del plateatico per un anno. Sono tutti provvedimenti che vengono presi rispettando il regolamento, un regolamento che forse negli anni passati, nelle vecchie amministrazioni, nelle altre amministrazioni, non veniva portato, diciamo, a compimento. È la prima volta che l'amministrazione applica queste norme, non per colpire le attività, evidenzia Costa Longa, ma perché si rispettino le regole. Ecco perché saranno apportate delle modifiche al regolamento attuale. Noi vogliamo assolutamente premiare chi rispetta le regole, chi lavora in maniera corretta e quindi è giusto dare a loro la possibilità di non avere persone che lavorano in maniera sleale, con una concorrenza sleale, approfittando, diciamo, degli spazi non concessi.